Amici del campionato amatore Taranto, se avete caldo preparatevi una bella bevanda ghiacciata perché questo video è bollente. Non in quel senso, sporcaccioni, intendiamo dire che di cose da vedere ce ne sono tantissime e quindi si va subito a dare un'occhiata alle formazioni partendo dalle furie rosse della Fontanina che vedono tra i pali Constantin Ardeleanu. Al centro della difesa ci sono Fabio Dell'Erba e Cosimo Acquaviva, esterni bassi Donato Scialpi e Francesco Leone. I tre di centrocampo sono Agostino Calella, Fatmir Agliai e Francesco Montori. In attacco Giacomo Abbracciavento e Fiorino Donchia a supporto della punta centrale Graziano Tagliente. Dalla parte opposta il Real La Casuccia schiera Luca Miccoli tra i pali, Antonio Villano, Darlington Kiboy, Vito Blasi e Angelo Chioppa in difesa. I quattro di centrocampo sono Filippo Basile, Marino Pesaro al centro, Ogbo Monosa e Nicolas Solito sulle fasce. La coppia d'attacco è composta da Vincenzo Russo e Antonio Merletto. Bene, ora mettiamoci comodi e gustiamoci gli highlights della gara che inizia col botto perché Solito, imbeccato con un lancio da centrocampo, effettua un traversone al centro area intercettato però da Ardeleanu che sventa la potenziale minaccia. La partita è iniziata da poco e i difensori del Real La Casuccia sono giustamente ancora occupati ad organizzarsi per il ponte di Ognissanti, al contrario degli attaccanti della Fontanina che invece approfittano del momentaneo relax degli avversari per scaldare le mani a Luca Miccoli. Ci pensa Tagliente a giocare l'area al limite dell'area prima di scaricare in porta, palla centrale e debole, facile per l'estremo ospite. Un minuto più tardi arriva il gol del vantaggio All Black. Antonio Villano scodella un cross al centro. Il pallone rimpalla sui piedi di Dell'Erba che fornisce volontariamente un assist al bacio per Ogbo Monosa che accetta l'omaggio e deposita in rete con un destro al volo preciso e potente. 1-0. Ogbo Monosa fa sportellate con Montuori prima di entrare in modalità caterpillar e sfondare le linee nemiche per dirigersi nella metà campo avversaria. Il successivo passaggio in profondità è per Russo che supera tutti con un destro in corsa dal limite. La palla però se ne va per le terre. Calcio di punizione per gli All Blacks del Real La Casuccia, fuori di un soffio. In campo sembra esserci solo il Real La Casuccia che sfiora nuovamente la seconda marcatura con Ogbo Monosa che la manda sul fondo dando comunque l'impressione del gol. Tentativo di impostazione da parte del centrocampo rojo, ma l'azione viene bloccata sul nascere dall'intervento di Ogbo Monosa. Marino Pesaro entra in possesso della sfera prima di scagliare una sassata all'indirizzo della porta avversaria. Ardeleanu salva con un po' di fortunella. Si rivedono i rossi della Fontanina con un rilancio della difesa che innesca l'azione di Tagliente, il quale tenta un blitz nell'area del Real La Casuccia. Luca Miccoli intuisce tutto e salva Capra e Cavoli. In chiusura di primo tempo, su un lancio lungo in area, Darlington Kiboy tenta di ravvivare il match con un retropassaggio da brivido. Luca Miccoli, tra un'imprecazione e l'altra, devia in corner. Nella ripresa, gli All Blacks del Real La Casuccia entrano in campo col coltello tra i denti. Antonio Villano carica la fionda e lancia lungo in avanti. Russo e Pesaro si buttano sul pallone. Arriva per primo il numero 17 che scarica un raso terra che Ardeleanu riesce ad intercettare. Merletto però recupera il pallone sulla linea di fondo campo per poi rimettere al centro per Russo che controlla, si gira e mette in saccoccia la palla del 2-0 ospite. Diciamo pure che la retroguardia della Fontanina non ci è sembrata impeccabile, ma tant'è. Il doppio svantaggio scuote i padroni di casa che si rifanno sotto. Stefano Palmisano agguanta un pallone appena fuori dall'area per tentare una sortita tra le maglie della difesa ospite, ma viene atterrato fallosamente da Kiboy in area. Per il signor Rugolo non ci sono dubbi, è calcio di rigore. Francesco Leone si incarica di battere il penalty trasformandolo. Accorciano così le distanze le furie rosse della Fontanina. Passano 60 secondi e il Real La Casuccia realizza il terzo gol grazie ad Antonio Merletto che pennella una stella cometa fuggidissima che termina la sua parabola nell'angolo alla sinistra di Ardeleanu che null'altro può fare che osservare impotente con tanta bellezza. Per farla più semplice, il calcio di punizione dell'attaccante All Black è una vera e propria figata. Calcio d'angolo per il Real La Casuccia battuto dalla sinistra. Prima Montuori e poi Donchi allontanano il pallone che però è intercettato dagli All Blacks. Nicolas Solito poi ci prova dalla distanza realizzando quello che in gergo si chiama un Eurogol. Constantin Ardeleanu prova a controbattere ma il fendente scoccato dal numero 17 ospite si inserisce di prepotenza tra le sue unghie e il palo alla sua destra. Nonostante il passivo deprimente, i padroni di casa provano a rendere pan per focaccia e accorciano le distanze con Giacomo Abbracciavento, bravo a raccogliere la corta respinta di Luca Miccoli in conseguenza di un calcio di punizione. Ormai manca poco al triplice fischio finale, ma i boys del Real La Casuccia non disdegnano di tentare di aggiungere un altro golletto al già generoso score di giornata. E ci riescono con Filippo Basile, che ottimamente lanciato in profondità si porta al cospetto di Ardeleanu per poi batterlo con un raso terra chirurgico e letale. È il quinto gol degli All Blacks che si aggiudicano così l'intera posta in palio di questa gara pirotecnica, quantomeno nel punteggio. Ci è sembrato infatti che in alcuni frangenti del match il Real La Casuccia giocasse da solo, tanta è stata la sorprendente inconsistenza degli avversari.
Per i giocatori della Fontanina si prevede una settimana di passione in attesa di ritornare in campo e rimediare alla scoppola odierna. Noi invece ci fermiamo qui, vi diamo appuntamento la prossima settimana.